1, 2, 3. Eccolo qua. Questo si chiama gioco di squadra, cacchio. Fammi vedere che ti sei fatto. Dai. Che facciamo oggi? Oggi facciamo lo slime! Andiamo a prendere 2 ciliegie, Eh sì. Che noi qui dovete sapere siamo immersi nella natura. Vi facciamo vedere uno scorcio, diciamo, di dove siamo qui. Prendiamo un po' di ciliegie che... Io ne prendo subito una perché... C'hanno un grosso difetto queste ciliegie, finiscono subito. No. Nicolas mi ha chiesto di prendere delle ciliegie dove lui non arriva, quindi sono costretto a fargli da trampolino, diciamo. 1, 2, 3. Eccolo qua. Questo si chiama gioco di squadra, cacchio. Che dici, un po' pesantino? Un po' pesantino? Sembra di alzare un tir. Fammi vedere che ti sei fatto. Dai. Hai sbattuto qui col manubrio? Ninno, c'è la terra, tua madre ti ammazza se ti vede che... Ma perché c'erano le formiche sopra? Sì. Perché hanno fatto la cacca! Buongiorno! Allora, dove sei andata? E poi abbiamo preso le cosine per fare lo slime. Oh, quindi oggi si cucina lo slime, buono! Ah, ma non era una cosa da mangiare, no? No. Volevo dirti una cosa. Sì. Lo sai che io conosco un orologiaio che ha un tic all'occhio sinistro e un tac all'occhio destro? Una figlia sveglia! Che facciamo oggi? Oggi facciamo lo slime! Ciao Asia. Ciao! Aspetta, poi io. I bambini Dai, con lo slime. Aspetta. Alissa. Che puzza da morire. Dai. Com'è? Appiccicoso. No, c'era prima. Ehi. Come farla? C'era prima io. Qual è il problema? Vieni di qua, Nicolas. Dai. No, dopo io. Wow. Dopo di te io. Dopo di me. Bello. No. Sì, sì. Molto bello. Andiamo a vedere se si vedono i glitter. Qua forse al sole. Sì, si vedono, si Senti come vedono. scoppietta. Adesso andremo da mio fratello. Dani, vuoi vedere com'è uscito? No, vabbè, non siete normali, Ma si decompone se lo fai? Beh, non è venuto male, è venuto buono. Buono. Quasi da mangiare. Una volta che si è Sfida di slime. così. Ce l'avete le cannucce? Ce l'avete le cannucce? Un fazzolettino, un fazzolettino. Allora, tu l'hai fatto, un fazzoletto. Ma Tosca, questa allergia è proprio schifo. forte, Aia. Guarda che non ci sto vicino. Oh yeah. No, aspetta. No. Aspetta. I bambini Si sono fa- impazziti si per lo mette così, si fa slime, così. proprio pazzi. Oh! Scusate, aiuto, scusa.